Mi è morto, io li conto a fatti, mi è successo ieri. Mi ha detto a papà, mi porti a comprare un par di scarpe a Via Veneto. Capirai a me mi sei allargato il cuore, io e i miei figli a Via Veneto, qua chi me la guardava. Mentre se stava a guardare la patrina delle scarpe, passano tutti i giovanotti e dicono una frase che a me non mi è piaciuta. Io mi ci dico, la cornuto. Vi è qua, la cornuto. È venuto tutto, spavardo il più grosso. Mi ha dato un cassotto in bocca. Me lo so guardato. Ho sputato e ho detto, manca il sangue. mi fa uscire la cornuto in guardia. Gli ho dato un destro in bocca. Mi è cascato per terra come Gesù Cristo. Io ho rotto il setto nasale, gli ho frantumato le mucose e gli dicevo, alzati, alzati, a cornuto, alzati, gli ha detto. Pieno di sangue per terra, il tolitri. Non si è alzato. Me lo so guardato, me lo so girato, me lo so risistemato a giacca. Mi ha detto, papà, che è successo a mia figlia? Niente, due di passaggio.